Io lo conosco, questo fruscio di canneti sui declivi aridi contesi dalla frana e queste rocce magre dove i venti e le nebbie danno convegno ai silenzi che gravano a sera sul passo stanco dei muli. Povera di molte cose, la Basilicata possiede una ricchezza sottile e invisibile, la poesia. È un capitale antico, dalla cadenza immutabile, che crebbe e maturò per una breve stagione anche nel cielo di Isabella Morra. Isabella. Nel nome Le donne di Valsigni si tramandano la storia dolente di una poetessa che 400 anni fa morì tragicamente nel castello del paese. Nel XV secolo Valsigni era dominato dai baroni di Favale. Erano nobili, violenti e senza scrupoli e tenevano in soggezione tutti gli abitanti del paese. Isabella Morra, una delle più note poetesse del Cinquecento, una fanciulla sensibile e appassionata, discendeva da quei baroni. A Valsigni visse con molta tristezza la sua vita. Quella che detta la fiorita etade, secca ed oscura, solitaria ed erma, tutta ho passato qui, cieca ed inferma, senza saper mai pregio e beltade. Per lunghi anni Isabella subì la violenza dei fratelli che la tennero prigioniera nel castello del paese. In seguito, sospettando di una sua relazione amorosa con un nobile spagnolo, la uccisero a colpi di pugnale. Fu una vicenda che commosse e indignò anche i potenti dell'epoca, ma gli abitanti di questo paese lucano la vissero come una favola. Secondo una leggenda assai diffusa qui, Isabella morì alle 3 di un pomeriggio di dicembre. Sono passati 400 anni e la suggestione di quella credenza, che ancora oggi viene ripetuta a mezza voce, con tutto il fascino delle invenzioni di cui è ricca la fantasia popolare, ripropone quasi ogni giorno, in quest'ora stranamente evocativa, la figura dell'infelice fanciulla. Signor Gioacchino Rinaldi è un custode fedelissimo della memoria di Isabella, anche perché vive addirittura nel castello dove la poetessa fu trucidata dai fratelli. Ora, cosa è rimasto di quell'epoca? È rimasto tutta la parte esterna, tutto ciò che si vede esternamente, la torretta, la scuderia, il corpo di guardia. Isabella parla sempre di un fiume nelle sue poesie, questo Siri che scorre qui a Valsigni. Infatti, quella è la torretta da dove si affacciava la poetessa. Dicono in paese che quando il fiume è in piena si sente il grido di Isabella che chiede giustizia. È comunque certo che Valsigni, pochi giorni prima di morire, dedicò le sue ultime rime. Torbido Siri del mio mal superbo, or ch'io sento da presso il fine amaro, fatto un noto il mio duolo al padre caro, semmai qui il torna il suo destino acerbo. Dilli come morendo di sacerbo l'aspra fortuna e lo mio fato avaro, inqueta l'onde con crudel procella e di mi accrebersi mentre fu viva non gli occhi, no, ma i fiumi di Isabella.